Ciao a tutti amici di WeDrive e benvenuti in questo nuovo video. Qualche settimana fa è stata presentata la nuova gamma della Fiat Tipo. Oltre a questa, con le sue novità estetiche, di funzionalità tecniche ed ingegneristiche, è stata presentata una nuova versione della Tipo. Stiamo parlando della Tipo Cross. Lo so, sembra un leitmotiv delle ultime settimane per la nostra serie Il Configuratore, nella quale vi portiamo a scoprire gli allestimenti, le versioni, le caratteristiche, le curiosità e soprattutto i prezzi reali in contanti e in finanziamento delle vetture più vendute sul mercato. Appunto sembra un leitmotiv che vi abbiamo portato ultimamente solo a scoprire il configuratore di Fiat, ma che ci volete fare? È stata presentata prima la Fiat Panda Sport, poi la nuova Fiat 500 negli allestimenti Action, Passion, Icon, la prima e anche la 3+1, e oggi scopriremo insieme invece la Tipo Cross. Saltiamo subito sul configuratore. Come anticipato, ci troviamo dinanzi al configuratore di FCA, in particolar modo di Fiat, con la nuova gamma della 500, 3+1 Cabrio berlina, la 500 Hybrid, quindi la classica benzina, la 500X, la 500L, la Panda, Life Sport Cross e qui in fondo la Tipo, negli allestimenti Cross, Hatchback, 4 porte, More e Station Wagon. Noi oggi vogliamo configurare la Tipo Cross, come vedete qui nella configurazione di lancio, con un prezzo promozionale da 19.900 euro, ovviamente vincolato al finanziamento di FCA Bank, quindi con una rata mensile da 425 euro, un tag di 9,25%, oppure in contanti da 21.500. Selezioniamo questa vettura, aspettiamo che il configuratore carichi per mostrarvi le caratteristiche e le motorizzazioni disponibili per questo modello. Abbiamo infatti benzina o gasolio. In primis dobbiamo scegliere tra City Cross e Cross, quindi la versione un po' più cittadina, tra virgolette, che parte da 19.900, o la versione Cross un po' più, tra virgolette, off-road, da 21.900, quindi con un prezzo di 2.000 euro di differenza. Selezioniamo la Cross. Dobbiamo scegliere le motorizzazioni. Benzina è disponibile la 1000 da 100 cavalli o gasolio la 1300 SDE da 95 cavalli o la 1600 da 130 cavalli. Penso che il mercato possa parlare piuttosto chiaramente su quale sarà la scelta e quindi andremo a configurare la versione diesel da 95 cavalli che parte, badate bene, da 24.000 euro con FCA Bank, quindi con una rata mensile da 498 euro al mese, e in contanti da 25.600. Abbiamo 109 grammi di CO2 per chilometro nel ciclo NDC, un consumo nel combinato di 4,1 litri per percorrere 100 km, un cambio meccanico, trazione anteriore, per una motorizzazione gasolio da 95 cavalli. Configuriamola. Il colore di lancio, che sarebbe questo, il paprika, ve lo mostro subito. Quindi questa tonalità di arancione abbastanza interessante, non è appunto di partenza, ma ha un costo come optional da 700 euro. A 0 euro, quindi incluso nel prezzo, abbiamo il rosso passione, un colore pastello. Per 700 euro si può scegliere anche qualcos'altro di pastello come grigio metropoli, quindi un grigio piuttosto intenso, un grigio topo se vogliamo, o anche un bianco da 700 euro, un bianco molto semplice, una colorazione molto gettonata per quanto riguarda modelli più piccoli della casa e che quindi andremo un po' ad evitare perché va un po', se vogliamo, a svilire le caratteristiche estetiche anche piuttosto aggressive che da sempre contraddistinguono la Tipo e che in questa generazione, in questo restyling, sono accentuate, oltre alle nervature, dalla nuova griglia anteriore, il nuovo logo con il lettering Fiat che richiama un po' la storia della casa e anche i gruppi ottici pesantemente rinnovati, andando un po' ai mediterranei, scusate, ai metallizzati, scusate. Ci troviamo dinanzi sempre a colorazioni da 700 euro tutte quante, come potete vedere dalle anteprime. I più interessanti sono sicuramente il blu mediterraneo, molto intenso, molto scuro. Ve lo faccio vedere anche nella vista 3/4 posteriore con la nuova fanaleria LED rivisitata. Il bronzo magnetico, quindi un marroncino dedicato insomma ai modelli di Fiat, anche questo devo dire molto interessante, una colorazione che non si vede spesso su questo tipo di vetture, e il verde toscana che secondo me è il più bello in assoluto. Diamogli uno sguardo mentre attendiamo che il configuratore carichi e ragazzi, penso proprio che questo colore sia la nostra scelta. Chiamatemi scontato, chiamatemi banale, ma make green great again, e ci sta anche bene con i cerchi in lega Cross Diamond, cerchi da 17 pollici, chainable, quindi penso che si possano mettere le catene su questi pneumatici 215-55 R17. Ve li faccio vedere nel dettaglio con questo design, se vogliamo
appunto diamantato, che porta un po' di bicolore al design stesso del cerchio. Diciamo che ci fa vedere solamente gli interni, il configuratore di Fiat, ma ecco, nella vista tre quarti anteriore si possono vedere piuttosto chiaramente una specie di stella diamantata. Gli interni, vediamo un po' con una foto per contestualizzare, donano un tessuto melange con inserti in vinile e doppia cucitura, quindi come vedete la doppia cucitura bianca sui fianchetti della seduta e anche sulla parte dei fianchetti e dei poggiatesta in alto. Ecco, proseguendo con gli optional andiamo ad audio e telematica e torniamo ancora una volta nella vista degli interni. Si può scegliere per 150 euro una piattaforma di ricarica wireless per lo smartphone, ma sinceramente eviterei. Abbiamo un cluster da 7 pollici a colori, quindi se vogliamo il quadro strumenti digitale da 7 pollici digitalizzato, quindi della nuova tipo. Il sistema infotainment Uconnect con un display touch da 7 pollici, radio live, Bluetooth, USB, DAB e navigatore, quindi Android Auto, anche Apple CarPlay inclusi in questo, in questo allestimento di serie. Il Link System, quindi che ce lo rende compatibile con Apple CarPlay ed Android Auto. E andando su comfort e funzionalità possiamo scegliere il Keyless Go, quindi l'avviamento senza chiave, qui abbiamo il blocchetto classico ma si può scegliere il pulsante, il riscaldamento dei sedili anteriori, il cargo box, selezioniamolo, anche se ha un impatto sui dati riguardanti i consumi di carburante e le emissioni, e il kit fumatori, che però non ci serve. Possiamo aggiungere una presa di corrente da 12 volt nel baule, potrebbe essere utile soprattutto per un'auto che, se vogliamo, vuole essere usata in campagna e quindi in delle gite fuori porta una 12 volt nel portabagagli potrebbe essere sempre utile. Di serie abbiamo porta USB, il telecomando per l'apertura e la chiusura porte, la regolazione in altezza e profondità del volante, gli alzacristalli elettrici anche posteriori con i sensori di antipizzicamento molto utili se avete dei bambini. Inoltre abbiamo gli alzacristalli elettrici anteriori, il lunotto termico, i retrovisori esterni con lo sbrinamento, il sensore crepuscolare, il servosterzo elettrico, il Dual Drive TM, il bracciolo anteriore con un vano portaoggetti, il clima automatico, il sedile posteriore sdoppiato 40-60, quindi per ripiegarlo e aumentare la capacità del baule con anche i poggiatesta posteriori, il bloccaporte elettrico, il poggiabraccio del sedile posteriore, quindi sul divanetto al centro, e anche la retrocamera posteriore di parcheggio. Oltre a questo abbiamo il sensore di pioggia, le barre longitudinali che adesso vi mostro nella vista esterna della vettura, quindi le barre portapacchi, i sovrattappeti, la regolazione lombare sul sedile di guida sempre utile, soprattutto quando l'età avanza, lo specchio retrovisore interno elettrocromico con giorno e notte in automatico, il sedile del guidatore con la regolazione in altezza, disponibile anche per il passeggero di serie, i comandi al volante per la radio, il sensore della temperatura esterna, lo start and stop, i sensori posteriori di parcheggio e una 12 volt, oltre nel baule anche nella plancia. Inoltre in linea stile possiamo aggiungere quindi qualcosa di estetico, qualche caratteristica interessante, degli specchietti esterni cromati, ma li lascerei in questa colorazione di serie, i montanti in nero, ma sinceramente il grigio spezza un po', andando un po' a richiamare anche le protezioni in plastica sulle minigonne e sui paraurti anteriori e posteriori, ma anche i cerchi e le maniglie. Di serie abbiamo luce LED posteriori, Active Grille Shutters, i cristalli posteriori lunotto oscurati, il volante e il pomelo del cambio in pelle, gli esterni cross, quindi il look cross con le protezioni, e i paraurti in colore della vettura, quindi la parte principale del posteriore e dell'anteriore nella colorazione stessa. Devo dire, per un prezzo che sta crescendo e che vi andremo a riepilogare alla fine, devo dire che è un allestimento piuttosto completo. In sicurezza possiamo aggiungere, e lo aggiungiamo per 400 euro, strano che vada aggiunto come optional e non sia di serie, il blind spot, quindi riconoscimento dell'angolo cieco. La ruota di scorta di dimensioni normali, sinceramente se ne può fare a meno. Abbiamo di serie il Lane Departure Warning Plus, l'Intelligent Speed Assist, l'ABS, i sensori di parcheggio anteriori, molto utile, e anche i fendinebbia. Possiamo avere di serie su questa versione, su questo modello, anzi abbiamo di serie il Drowsy Driver Detection, quindi per l'attenzione del guidatore, il sensore degli pneumatici, della loro pressione, l'ESP, quindi il controllo di stabilità, più ASR, più l'e-loader, quindi tutti quegli assistenti per le partenze in salita e in discesa, il cruise control adattivo, i poggiatesta posteriori, il kit di riparazione degli pneumatici, il limitatore di velocità e il full brake control. Infine, nell'ultima categoria, in varie, abbiamo il montante centrale in nero,
i pannelli porte specifici, quindi penso che siano pannelli porte specifici della Cross e non della classica tipo hatchback, i fari abbaglianti automatici e i fari full LED nella parte anteriore. Ve li faccio vedere un po' in questa visualizzazione digitale del configuratore di Fiat. Come vedete abbiamo dei full LED, infine si possono aggiungere un'estensione di garanzia dei piani di manutenzione, ma in questo caso non ci interessano, tra i servizi Mopar. Siamo arrivati ad un prezzo finale in contanti di 26.880 euro, un prezzo promozionale di 25.280 euro vincolato però al finanziamento con FCA Bank con rata mensile da 537,50 euro. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate di questo prezzo, perché potrebbe sembrare piuttosto alto, ma se guardiamo un po' le concorrenti del mercato che offrono delle dotazioni molto simili, ricordiamo che la Tipo adesso è diventata veramente al passo con i tempi ed esteticamente, vi sono molto sincero, lo è sempre stata, sembra un'auto veramente interessante e anche molto competitiva con le rivali storiche d'Oltralpe, quindi parlo delle francesi ma anche di alcune tedesche. Prima di salutarci vi ricordo di iscrivervi al nostro canale e di cliccare sul campanello per restare aggiornati con tutti i nostri prossimi contenuti, di seguirci sul nostro sito internet, su tutte le nostre piattaforme social su cui siamo presenti digitando su internet wedrive.tv e infine se questo video vi è piaciuto fatemelo sapere con un like, inviatemi le vostre configurazioni della nuova Fiat Tipo Cross nei messaggi diretti di Facebook ed Instagram e noi riposteremo le migliori nelle stories e infine fatemi sapere qui sotto nei commenti quali sono le auto che vorreste che configurassimo per voi nei prossimi episodi del configuratore.